Poi la sovrintendenza verrà, mi metteranno in carcere, non so, perché forse è anche penale l'intervento, non so cosa dire. Però a mali estremi forse qualche volta i rimedi estremi possono essere utili. Una gettata di cemento per eliminare il dislivello della strada che provoca l'allagamento della cattedrale di Santa Maria Assunta ad ogni pioggia sostenuta. Il vescovo di Chioggia è pronto a sfidare la sovrintendenza o chi per essa, se fosse necessario, a sbloccare una situazione che si trascina da un paio d'anni e che nell'ultimo fine settimana ha visto l'acqua entrare per 2 giorni di fila nella principale chiesa cittadina, con tanto di messa annullata per allagamento. Dopo ore passate a liberare la cattedrale dall'acqua con l'aiuto di alcuni volenterosi fedeli, il parroco Don Danilo Marina si è spinto a dire che se va avanti così chiuderà la chiesa, ma ha l'accorato appello dei religiosi perché chi di dovere provveda è per ora caduto nel vuoto. No, non abbiamo ricevuto nessuna risposta, neanche coloro che hanno la manutenzione, perché hanno le chiavi del sistema delle pompe, non si sono fatti assolutamente vivi, non so, è la Veritas, è la SST, è il comune, noi non sappiamo neanche a chi rivolgerci, perché quando chiedi dicono ma no, non sappiamo, non è possibile. I problemi qui sono cominciati quando per combattere l'acqua alta il Consorzio Venezia Nuova ha alzato il livello del corso. La sovrintendenza non ha permesso la realizzazione di un gradino che eliminasse l'inevitabile pendenza che si veniva a creare di fronte alla cattedrale e la chiesa si è ritrovata al centro di un catino. L'unico intervento che ho fatto a suo tempo, quando è cominciata sta storia, direttamente allora c'era Mazzacurati, gli ho detto guarda, qui avete fatto i lavori malfatti, adesso dico comunicheremo sta storia. No, dice mettiamo a posto, e in effetti sono intervenuti e hanno fatto sto sistema che è funzionato fino a 2 anni fa, e adesso da 2 anni ogni tanto capita sta roba, vuol dire che non c'è la manutenzione. Ferme le pompe sono ripresi gli allagamenti, ma al di là dei disagi per i fedeli ci sono anche da considerare i danni che l'ingresso dell'acqua può arrecare ad una cattedrale che risale al 1600. Dall'altra parte della strada, ad esempio, la quattrocentesca chiesetta dei Santi Pietro e Paolo è sempre all'asciutto. Abbiamo messo la pompa, non ci vuole chissà quale, ogni tanto un controllore passa, controlla, vede che funziona, il galleggiante è a posto, si tengono puliti i tombini, basta.